Il gabbiano Jonathan Livingston è stanco di cabrare nella sua vita solitaria. Jonathan ha in mente una casa e dei piccoli, lui ha appreso e volato più in alto, ha visto lontano dove il pigro stormo non ha osato, lui ha peccato ma solo di grandezza d'animo e generosità. Jonathan trasmigrerà per altre vite e continuerà la sua opera fino al grande gabbiano. E noi, piccoli gabbiani, lo seguiremo se saremo con lui, felici di volare assieme. Grazie a tutti. Grazie a tutti.